Musica a folk sotto le stelle in streaming per la sedicesima edizione dell'Alcantara Fest che si è svolta a Pisano, frazione di Zafferano e Tenea, circo, libri e soprattutto sonorità mediterranee per la rassegna organizzata dall'Associazione Culturale Darsan, dal tamburo di Alfiantico, sul palco con il figlio Mattia, alla voce della messinese Maura Guerrera che ha incantato il pubblico con i canti della tradizione siciliana. Accompagnata dal polistrumentista algerino Malik Ziad i concerti sono stati trasmessi in diretta sui social con un contributo libero.